andiamo nimi? perché piangi? andiamo? dai perché? no! vado! andiamo? dai andiamo puzza di acciughe! io proprio inquietata! vai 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 che ti seguo! vuoi andare con mamma e tu? aspetta che facciamo vedere anche la piccandina che va su! vengono il nostro piccandina! nimi? andiamo dai Tata! vai vai vai! non starmi! stò un poco ingazzita! adesso lascia andare che si borufa con la tea! con la dea! dai che si incazza! lascia andare! lascia andare che la dea la prende! saluta la tea camera! ciao! ciao Bibi! dai mettila! dai! non sei pesante! vai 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 vai! o albero! o la chiare, le chiavi! dai chiamollolo lo portate! si va! vai vai! via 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 Pia affanculo l'ho persa oddio eh damnaccia che va con internet Vai ti ami節 recuperare no no presa preso la sto prendendo !! dai ahhh no piuttaccio... No, no, lasciato giù che si va ad attaccare la Dea Che alito Dai, metti la giù che patella la Dea Arruozzi in gamba